No, ogni tanto c'è spezzato per noi il pane della vita eterna. Per questo unita agli angeli e i santi, ti lodiamo e cantiamo l'inno della tua nore. Santo, Santo, Santo del Signore, Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Hosanna, Hosanna, Hosanna nell'alto dei cieli. Benedetto colui che viene nel nome del Signore.